Provinito Provinito Adesso Di Sì E Sious A E di più il computer con l'accia le scarpe da pushe ah tu non fumi bo no no ah che fani va bene ora che lo sono non dire che però ti fumi sto bracere no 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 questi boss no no con la testa diventa lo zanno si capisce da boss yeah yeah li sono tranquilli in ogni guaio tu vuoi fare che si guardi come me se sapessi che per te c'era un paio questo non è un gioco ti dico due di poco a chi ti mangio robo mai caso poi ti disco nel negozio poi la torta a filmare vale come il mostro finale il più viaggio dal ciret che ti posso fare ammazzerò la scena in tutto l'ospedale allaccio le tm dopo scena in strada c'ho rispetto per stamento a freddo i petali ogni giorno che contano fra gioco ma ogni giorno ogni quartiere chi abbia visitato vai lasciare la spada come fossi l'ora ma sai costire per giuro è il mio scuola si fa un cucco dico nana poca ma io il mio potere se volevi coca impulsivo vendita che la mancata campagna non lo truppo lo scppe vado a pescare di gioco il titolo piscina la tuta lo vuoi dare da se serve opposto vista sei in questo il termine numero miglia settembre persone mattika sono 20 azzurro se 30 depanti parteri su Sulla poco un po' di piggi quindi adesso fico Io sto facendo qualsiasi pensi che ricco Mi stai facendo un cuore quindi paracritico Non ho decisito dopo che un po' vecchio Mi sono risposto a guardar giù la prezza Mi hai dedicato due parole sopra Facebook Che le pare si vede tra le diverse Guarda di lui mi dici troppo stile cazzo Senti il tuo vicino che mi ascolta nei balazzi Tu sai di divutare i dati delazzo Dopo che mi visi il tuo fratto di ste cazzo Mi dispiace il vostro, no, no Ha scritto di tutti con tutte Perché tu l'hai fossi, yeah, yeah Ora c'hai le scarpe da pusher Bonk, no, no Malti